Un pomeriggio con le poesie di Alma Mehmeti. Sono una farfalla dai mille colori. Dicono che sono una grande poetessa, ma io mi sento una farfalla dai mille colori. Mentre volo sui prati, trovo la mia musa nei fiori. Mi perdo nella tristezza, quanto l'amore non c'è nei paraggi. Ammiro le stelle, che sono i miei ostaggi. Nei miei versi piango, muoio e rinasco, vado e vengo come un fuggiasco. Parlo con la luna e litigo con il mare. Oh, perché sono lontana e con il mio amore non posso stare. Con il sole faccio pace che mi scalda il cuore. Mentre le paure nella mia mente fanno terrore. Ma io scrivo. E oggi, oggi sono felice. Recito con il cuore, anche se non sono un'attrice. Grazie a tutti che mi fate sentire grande. Sono un'anima libera, anche se la vita è pesante. Ma sono sempre io, la ragazza con le lacrime di gioia. Anche se la vita, credetemi, è stata una troia. Anche se la vita, credetemi, è stata una troia.